Il passaggio di alcuni bolidi nei pressi di Siena. Il passaggio di Siena. Il passaggio di Siena. A velocità vertiginosa sulla Flaminia prossimi a Roma. Alcuni arrivi nell'urbe fra l'entusiasmo degli spettatori che gremiscono gli spalti della Camilluccia, tutte le alture e il piazzale di Ponte Milvio. Il passaggio di Siena.